Ti sono grata. Ti sono grata dell'amore, di aver condiviso con me un po' di squalli da solitudine. Ti sono grata di esserti fatto ripetutamente respingere e schernire, senza andartene mai. Ti sono grata della pioggia presa assieme e degli abbracci tiepidi. Ti sono grata della luce che ti porti dentro e che mi doni. Del tuo rumore che ha spezzato dei silenzi che eccheggiavano di vuoto. Ti sono grata degli sguardi curiosi e benevoli che mi hanno dolcemente accompagnata. Nel mio raccontarmi a te.